Inaugurata la nuova sede del centro di medicina a Montebelluna, trasferitosi da via Cima Mandria a via Biagi. La clinica di 2500 metri quadrati sarà punto di riferimento per i cittadini dell'Asolano, la Castellana e il Montebellunese. Fiore all'occhiello la rinnovata radiologia con apparecchiature all'avanguardia. Presenti al taglio del nastro anche alcuni rappresentanti delle contrade del Palio del Vecchio Mercato e la damigella della 32esima edizione. Abbiamo fatto questo grosso investimento su Montebelluna perché ci crediamo molto al territorio e soprattutto siamo sicuri di dare quelle che sono le prestazioni che il cittadino qui necessita. In questo centro c'è tutta la parte radiologica e nella radiologia si fa, diciamo così, da punto di riferimento la risonanza magnetica, perché è una risonanza magnetica con intelligenza artificiale. Voi sapete che oggi la tecnologia sta diventando sempre più importante ed avere macchine di questo tipo fa la differenza. Permette di ottenere delle immagini a strato molto sottile, molto nitide, che equivalgono quasi a uno spaccato anatomico, sulla quale diventa più agevole fare delle diagnosi accurate e precise. Il deep learning però contribuisce anche alla riduzione del tempo d'esame e anche della rumorosità dell'esame e comporta un notevole beneficio quindi anche per il paziente che deve affrontare un esame meno lungo e meno rumoroso. Modernità delle apparecchiature, ma anche dell'architettura che contraddistingue le strutture del gruppo, ecosostenibili e con un concept che trasmetta positività ai pazienti. Il senso è quello di creare un qualcosa di bello e di dare un'emozione a chi entra, che quando entra su queste strutture spesso ha un problema. Questa è un po' la nostra idea, è difficile da realizzare e ci stiamo provando. L'estetica, la bellezza estetica possa fare come le sinapsi del cervello, cercare di cambiare la visione, di portare verso una positività, perché noi crediamo che un atteggiamento positivo delle persone che vengono dentro li aiuti e sia il primo fattore per guarire. Il diritto alla salute è sancito dalla nostra Costituzione e strutture come queste, con medici preparati e strumentazione all'avanguardia, fanno altro che il bene della comunità. La sanità privata sta avendo un ruolo sempre più rilevante nel rispondere al bisogno di salute della popolazione. Io vi do un altro appuntamento molto importante fra un anno a Mestre, perché anche a Mestre c'è una struttura molto importante, una struttura che ha 6.000 metri quadri e quindi sarà la struttura più importante di Mestre.